A internet não é uma ferramenta, não é um instrumento ao serviço da evangelização, mas é sim um ambiente de evangelização. Porque a internet está a tornar-se parte integrante da nossa experiência vital. Ajuda-nos a entrar em relação, a conhecer o mundo, a conhecermos-nos a nós próprios. Segundo ponto, a internet está a ter um impacto sobre a nossa maneira de pensar. Ora, se a teologia é o intellectus fidei, a internet está a influenciar também o nosso modo de pensar a fé. E neste sentido, o Padre António Spadaro mostra que esta ideia não é nova, pelo menos desde o Concílio Vaticano II, mas em outras conferências ele fala até dos padres da Igreja e das metáforas cibernéticas ligadas à navegação que aparecem nos escritos dos padres da Igreja, como a tecnologia faz parte do agir com o qual o homem se realiza a si mesmo. Aquela expressão do Papa Paulo VI, o cérebro mecânico vem em auxílio do cérebro espiritual. E uma frase muito forte: o campo para compreender a fundo a tecnologia é a teologia espiritual. Terceiro ponto, a verdadeira pergunta a fazer é uma pergunta de natureza teológica, não de natureza técnica. A grande pergunta é: qual é o papel da rede no plano de Deus para a humanidade? Quarta questão, nós vivemos hoje num ambiente físico e num ambiente digital. As relações ou a presença que temos no mundo digital é uma presença ou são relações falsas? Não, são relações verdadeiras. O ambiente digital é um ambiente ordinário da vida, onde vivemos a nossa vida real e onde damos testemunho da nossa vida. Aí também exprimimos a nossa experiência religiosa. O que não quer dizer que nós próprios, como humanidade, não estejamos também em mudança. Ele falou do mundo medieval, a metáfora da bússola, e a grande pergunta é: Deus existe? E quem dizia Deus não existe era tratado como louco, porque era evidente que Deus existia. Depois a questão do radar, que foi uma grande questão para a segunda metade do século XX, com a pergunta: Deus, onde estás? E depois agora a grande mudança com o ambiente digital é: o homem já não busca. O homem já não busca. Ele sente que não tem de descobrir nem tem de buscar. Ele é encontrado, e o que ele tem de fazer é permanecer ligado, permanecer em aberto e ser uma espécie de descodificador. Aqui aparece um aspecto importante, que é: hoje o importante não são as respostas, porque há respostas para tudo. No mundo digital, por exemplo, hoje a grande questão é identificar as fundamentais perguntas de sentido e revelar, falar do Evangelho mais como um livro de perguntas do que como um livro de respostas. O quinto e último aspecto, como este tempo dos networks estão a mudar o conceito de comunidade. E o grande risco de uma informação filtrada é, no fundo, cada vez mais nos assemelharmos àqueles que já são parecidos connosco, na forma de pensar, na forma de reagir, nos gostos, na ideologia, e diminuir a experiência de alteridade. Contudo, é necessário perceber que o comunicador é um testemunha, e que tem de prevalecer a lógica do testemunho. Temos de abandonar a lógica do púlpito, a lógica de uma transmissão. Eu sei uma coisa e ensino a alguém que supostamente não sabe, mas hoje o ambiente digital impõe a lógica das trocas, do sharing. A transmissão da mensagem passa a acontecer no interior de uma rede de comunicação. E uma coisa importante que o Padre Spadaro tem repetido é que um dos traços de originalidade do Papa Francisco não é que ele é um bom comunicador, mas é que ele provoca eventos comunicativos.
E isso, de facto, é alguma coisa que é nova e que também nos desafia muito a pensar. 5 pontos para lembrar coisas que ouvimos, e agora estamos assim, temos meia hora para conversar com o Padre Spadaro sobre estas temáticas. Há pouco a pergunta do Manuel Vilas Boas ficou mais ou menos a meio. Não sei se queres recuperar essa questão. Eu não vou recuperar a pergunta e eu não vou recuperar isto que nós está a falar. As 3 mataram a Dona Inês, não dá? Dá, está a falar, ok. Já não vou à confissão como tinha atirado ao Padre Spadaro, mas gostava de lhe fazer uma outra pergunta e contraditando alguns dos temas que foram propostos e da síntese que foi feita. Hoje não há respostas, mas eu vou fazer esta pergunta. A internet não é um instrumento, foi dito, mas é um ambiente de evangelização. Quando é que o Vaticano vai nomear bispos para o ciberespaço? Allora, secondo me mai, nel senso che lo spazio digitale, questo è molto importante da comprendere, non è un'altra cosa. Questo dice il Papa, non è un ambiente parallelo, quindi non c'è la mia vita fisica e la mia vita digitale come se fossero 2 vite, quindi non c'è la diocesi fisica e la diocesi digitale come se fossero 2 diocesi, no, anche perché tra l'altro la rete non ha confini spazio-temporali, cioè mentre la dimensione fisica ha confini spaziali, perché l'esistenza fisica dell'uomo si estende nello spazio in confini precisi, nell'ambito digitale no. Questa è una delle caratteristiche tipiche dell'ambiente digitale. E quindi non ci può essere un vescovo per l'ambiente digitale, perché diciamo il vescovo è per la vita cristiana della sua diocesi, dove ci sono anche delle attività digitali, quindi è esattamente la stessa cosa. Questo è un punto importante, perché a volte, per esempio, si rischia di banalizzare, a volte si rischia di assolutizzare l'ambiente digitale, come se fosse superiore o diverso. No, lo sforzo della Chiesa dovrebbe essere esattamente quello di aiutare i giovani, soprattutto i giovani, a vivere in maniera integrata la propria vita, non schizofrenica. Outras questões? Eu tinha pedido para ficar com o microfone, mas agora o Sr. Padre António Spadaro já falou sobre, enfim, a minha reflexão. Gosto deste sentido que dá, de que a nossa vida é uma vida completa, íntegra, e não se separa a pessoa que está a escrever no blog ou no Facebook da pessoa que depois faz outras coisas, porque eu não tenho conflito nenhum a esse nível, sinto-me perfeitamente bem a escrever como mãe, porque acho que todas estas perspectivas de mãe, de estudante, de assessora de imprensa, tudo isso é a nossa vida e não dá para pôr em compartimentos. Acho que é isso que acabou agora por dizer, não é? Não é possível a pessoa agora é isto e daqui a bocadinho é comunicadora e depois é outra coisa. A pessoa é tudo e é esse o testemunho que nos cabe dar. Sim. Muito bem. Sim, Paulo Rocha. Eu creio que já li no livro da Cyberteologia em que o Padre Spadaro distingue entre estar ligado e estar conectado na rede, não é? Pedi-lhe que aprofundasse ou que se referisse a essa diferença e se naquilo que observa na parte de pessoas, grupos ou da própria estrutura da Igreja Católica, da instituição, se está ligada, tendo um perfil, tendo lá uma presença, ou se de facto existe essa conexão com a rede, vivendo com a rede. Allora,
se guardiamo alla Chiesa, no? Anzi no, prima di guardare alla Chiesa, guardiamo in generale alle relazioni umane. Un rischio che oggi viviamo è il fatto di avere sempre i nostri amici a disposizione sulle reti sociali. È come se, avendo un profilo Facebook, è come se noi immaginassimo tutti i nostri amici presenti, pronti ad ascoltare quello che stiamo dicendo. In realtà queste sono delle relazioni di connessione, ma tra la connessione e la relazione c'è una differenza. Si dice così: connessione, relazione. Quindi l'essere connessi significa avere un canale aperto, ma si può anche non far passare nulla dentro questo canale. Allora, perché la connessione diventi relazione, bisogna investire tempo, energie, generosità. Ma c'è ancora un altro livello quando questo si pone a livello ecclesiale. Il rischio oggi, al tempo della comunicazione, è di credere che la Chiesa e le relazioni ecclesiali si costruiscano grazie ai nostri sforzi. Sforzo? Grazie ai nostri sforzi. Cioè è come se la comunione fosse il prodotto della comunicazione. E quindi noi ci sforziamo di comunicare credendo che sforzandoci di comunicare costruiamo la comunione. In realtà questo è solo un primo passo, perché la comunione ecclesiale è un dono dello Spirito Santo. Non è il frutto dello sforzo che noi mettiamo. Quindi la comunicazione in questo senso va vissuta nella preghiera, perché solo un dono dall'alto è in grado di costruire la comunione. Quindi la comunione è un dono, non è un prodotto. Allora, in questo senso la rete è bucata, no? Dall'alto. Allora è necessario che noi mettiamo che poniamo tutti i nostri sforzi perché i collegamenti siano attivi. Questo sì. Qualcuno diceva che prima si usava l'immagine della rete e i tralci. Gesù usa l'immagine della vite, della vite e dei tralci. Ma in fondo l'immagine dei fili della rete non è molto distante. Come la linfa passa nei tralci della vite, così anche l'informazione passa nei fili della rete e può passare se non ci sono interruzioni. Quindi è bene che nella Chiesa si estenda questa capacità comunicativa, che le relazioni siano fluide. Però bisogna sempre considerare che la comunione non è il frutto di questo sforzo, ma dipende dal dono dello Spirito. Quindi direi ci sono connessione, relazione, comunione. Sono 3 livelli diversi. Obrigado. Padre Spadaro, gostava que estabelecesse uma relação entre o seu discurso sobre a ciberteologia e a ideia de periferias geográficas, cibergeográficas, existenciais, de que fala o Papa Francisco, uma vez que me pareceu que a sua reflexão sobre o ambiente digital talvez seja demasiado equilibrado, quando existem muitas tensões, muitas assimetrias, digital divide eventualmente crescente, não tanto se calhar a nível do acesso, mas talvez ao nível do uso. Il Papa, prima di essere eletto, 2 mesi prima mi sembra, aveva rilasciato una intervista in cui aveva detto che la Chiesa deve essere dove sono gli uomini, deve scendere per strada, nella rua, deve essere lì. Questo perché la Chiesa è missionaria, radicalmente missionaria. E alla fine ha detto che per questo motivo la Chiesa deve essere anche presente nel web, ha detto Papa Francesco,
da cardinale arcivescovo di Buenos Aires, perché oggi gli uomini sono anche lì. Allora questa presenza in rete da parte della Chiesa deve essere vissuta come una presenza necessaria, cioè la Chiesa è chiamata a essere lì dove sono gli uomini. Oggi gli uomini sono anche in rete, quindi la Chiesa deve essere anche in rete. Molto semplice. Semplice, diciamo, è molto chiaro il motivo per cui... ma c'è un rischio anche qui, che la Chiesa intenda la presenza come un dover mettere delle cose, dire delle cose, come se la presenza coincidesse con il dire, il fare. Allora, noi siamo comunicatori, quindi il primo compito del comunicatore, secondo noi, è scrivere, dire, parlare. In realtà non è questo il primo compito. La Chiesa non è in rete innanzitutto per scrivere, dire e parlare, ma è presente per ascoltare. Ascoltare che cosa dicono gli uomini, soprattutto quegli uomini che vivono esattamente nelle periferie. Perché oggi la gente esprime in rete i propri desideri, i propri dubbi, le proprie paure, cioè la rete è un luogo caldo, si può dire in portoghese, caldo, umanamente caldo, esatto, caloroso, dove si esprime un'umanità. Allora la Chiesa, questo lo si è detto quando 2 anni fa, se non sbaglio, durante il giorno dopo la beatificazione di Giovanni Paolo II, c'è stato un grosso incontro, il cosiddetto Vatican Blog Fest, cioè un incontro dei bloggers, o Vatican Meeting for Bloggers, aveva vari nomi. E una delle cose che è emersa con chiarezza è che la Chiesa deve essere presente nella rete innanzitutto per ascoltare, per essere vicina agli uomini ascoltando, e quindi poi può parlare. Ecco. Allora, internet è un luogo molto interessante per ascoltare le periferie esistenziali, anche perché tutti si possono esprimere in maniera democratica, cioè non ci sono filtri, non devi essere giornalista per esprimerti. Quando il Papa Benedetto XVI ha aperto l'account Twitter, non ha detto cari amici, ecco, finalmente sono presente anch'io su Twitter. Non ha usato l'espressione essere presente, ma ha usato il verbo, non so come in portoghese, comunque partecipare alla conversazione, che è molto importante. Questo è il primo tweet di Benedetto XVI. Quindi il Papa è presente per partecipare alla conversazione. Allora, questo è il compito della Chiesa, partecipare alla conversazione degli uomini, testimoniando il Vangelo in questa conversazione. E così la Chiesa diventa significativa, non se trasmette un messaggio, broadcasting, ma se partecipa alla conversazione degli uomini. Temos ali outra questão. Na sua exposição, que agradecemos a clareza e a profundidade, dizia que a internet está a influenciar o nosso modo de pensar, de viver e de viver a fé, incluindo esse modo de pensar a fé dentro daquele ramo da teologia que é a teologia espiritual. Ora, a teologia espiritual tem uma sua especificidade, porque para além de uma parte teórica e especulativa, é talvez dentro da teologia aquela que tem uma parte também mais prática na vida espiritual dos fiéis. E na vida espiritual dos fiéis, estar ligado à rede põe desafios grandes, obviamente, tem grandes aspectos positivos, mas corre-se algum perigo. Eu sou pároco de 3 aldeias, sou pároco de 1000 pessoas no total. Hoje conheço 95% dos meus paroquianos, por nome e apelido. Já lá estou há uns anos, já maturo há uns anos como pároco. E é um desafio passar uma missa de domingo que dura 50 minutos sem estar ligado à rede. E isto influencia a vida espiritual das pessoas. Portanto, gostava que a pergunta que tenho, a questão que tenho é
aprofundar os aspectos positivos que tem, dos perigos que também tem, para a vida espiritual, passar meia hora diante do Santíssimo Sacramento, sem estar ligado à internet. Não sei se há algum jovem hoje, ou melhor, não sei se há muitos adultos hoje que consigam. O estar com o telemóvel sem desacampo, não é? sem rede. Não é? É verdade que os telemóveis e os iPads e os iPods ajudam. Não é? É uma experiência, ontem o Padre Luís falava do Passo a Rezar, que é uma experiência muito, muito engraçada, até deste ponto de vista, no instrumento que é para ajudar a rezar. Gostava de pôr esta reflexão e estas questões para que nos possa também ajudar, por um lado, a potenciar os aspectos positivos, por outro lado, a evitar os perigos inerentes a esta situação. Obrigado. Allora, posso dare due risposte, che in realtà è una risposta, sono due sfide più che risposte. Allora, la prima, certamente, bisogna come dire, aiutare non tanto i giovani a usare bene la rete, ma a vivere bene al tempo della rete, il che significa vivere bene la dimensione della connessione, senza essere ossessionati dalla connessione. Quindi c'è una dimensione, se vogliamo, ascetica in questa nel processo educativo, quindi sapere che non è necessario essere sempre connessi 24 ore su 24, che quindi è importante avere degli spazi di solitudine. Ma attenzione, perché in questo c'è un rischio, cioè c'è il rischio di, ancora una volta, creare schizofrenie. Questa è la cosa che noi dovremmo evitare a tutti i costi. Cioè, il giovane potrebbe immaginare che allora la connessione è, come direbbe il Papa, ruido, cioè rumore, mentre la solitudine è buona. Non è questo che dobbiamo far passare. La comunicazione è buona, quindi la connessione è buona. Però siccome noi siamo esseri che hanno dei limiti, siamo esseri incarnati, noi non siamo, il nostro destino eterno, sto parlando di escatologia, non è rimanere soli per tutta l'eternità, questo è l'inferno, quindi non è essere disconnessi, la nostra vocazione è essere connessi 24 ore su 24, 7 giorni su 7, non è questo. Quindi bisogna stare attenti a non far passare ai giovani il messaggio che essere disconnessi è cosa buona. No, il problema è vivere bene, in maniera armonica, la solitudine e la comunicazione, e che anzi la solitudine, come ha fatto benissimo Benedetto XVI nel messaggio per la giornata mondiale delle comunicazioni di 2 anni fa, il silenzio è il presupposto della comunicazione, perché è nel silenzio che si articola il discorso. Senza silenzio, il silenzio è nel discorso, ci sono le virgole, i punti, senza virgole, punti, 2 punti, non si può fare un discorso. Allora, bisogna far capire come l'adorazione silenziosa davanti al Santissimo Sacramento è un momento di pausa, no? Che però serve al discorso, non è contro il discorso, ma serve quello per poter articolare un discorso migliore. Quindi la vocazione non è al silenzio, la vocazione è alla comunicazione. Il silenzio è un passaggio fondamentale per noi esseri umani per vivere una comunicazione migliore. Questo è il messaggio che deve passare. Seconda sfida, ancora più impegnativa della prima. Noi abituati a vivere la interiorità. Sapete che cos'è l'interiorità? Allora, l'interiorità consiste nel rientrare in se stessi, andare in profondità, vivere la dimensione interiore della nostra vita. Ma i giovani oggi, anche a causa delle tecnologie digitali, sono sempre più abituati non a interiorizzare, ma a interagire. Allora, la questione è come aiutare a vivere la interiorità al tempo della interazione. Una volta, per poter comprendere a fondo qualcosa, studiando, pregando, eccetera, ci si ritirava, si stava da soli e si faceva scendere in profondità
quel concetto, quella lettura. I giovani oggi non fanno più così, ma per capire creano connessioni, creano link, hanno una visione architettonica della conoscenza e anche della relazione e della spiritualità. Quindi sta cambiando la vita interiore. Allora, se consideriamo la vita interiore in 2D, bidimensionale, diremmo, allora questo che stiamo vivendo adesso è un problema, che noi siamo abituati ad andare in fondo, quindi in verticale, quindi secondo una linea. Oggi invece si va avanti in maniera spaziale, con i collegamenti, quindi i giovani sono in grado di fare dei collegamenti tra realtà che noi non saremmo neanche in grado di pensare. Allora, come sta cambiando la interiorità al tempo della interattività? Un esempio, e chiudo, ma questo sarebbe il tema, in realtà è il tema di una conferenza che farò ad Avila per il 500° anniversario di Teresa, quindi è una cosa su cui sto ragionando. L'esperienza ignaziana, qualcuno ha fatto gli esercizi spirituali di Sant'Ignazio qui? Quelli proprio, ma quanti? Guarda, gli esercizi spirituali ignaziani. Allora, l'esperienza diciamo di meditazione tradizionale, non quella ignaziana, tradizionale, implica cosa? La ruminazio, cioè prendi il libro del Vangelo, lo leggi, lo fai scendere dentro di te, masticando le parole, no? La contemplazione ignaziana non è così, chi l'ha fatto lo sa, no? Sant'Ignazio cosa dice? Prendi il Vangelo, leggilo, poi chiudi gli occhi e immagina la scena. La natività, no? Immagina Gesù appena nato, Maria, Giuseppe, l'asinello. Poi cosa dice? Vedi te stesso dentro quella scena, quindi un perfetto setting di realtà virtuale. Immagina te stesso, un videogame, no? Cioè prendi te stesso e immaginati lì dentro. E non basta, dice, parla con Giuseppe, parla con Maria, addirittura dice servili, come se tu fossi, vedi te stesso servire Gesù e Maria come se fossi un loro servo. E quindi medita su questa esperienza e concludi facendo un colloquio, parlando. Questo che cosa sta facendo Ignazio? Sta raggiungendo un livello di profonda interiorità grazie a un'esperienza interattiva. Dice, vedi te stesso, agisci, parla, fai qualcosa, quindi grazie all'immaginazione. Allora, vedete, questa è l'esperienza di interiorità che i giovani vivono. Dove arriveremo? Non lo so, ma insomma questo è una grande questione. Uma última questão. É um comentário muito breve, porque disse que Bento XVI tinha começado no Twitter para participar na conversação, mas a imagem que dá, uma vez que Bento XVI tinha 8 milhões de seguidores, agora não sei quantos é que tem Francisco, é que não é isso que acontece, porque eles não seguem ninguém, eles são seguidos mas não seguem ninguém, eles não participam na conversação, a conversação vem de cima para baixo. È una critica, non so se commentare. Sì, no, è comune. Allora, il punto è che partecipare alla conversazione si può fare in vari modi. Allora, noi siamo abituati al fatto che su Twitter c'è si scrive, si risponde e così via. E c'è un modo, quindi, se vogliamo, standard di partecipare alla conversazione. Adesso è chiaro che come su Facebook, per esempio, ci sono i profili e ci sono le pagine, no? Così anche su Twitter può essere vissuto in maniera diversa, in maniera differente. Allora la presenza su Twitter consiste nel fatto che quello che il Papa dice, no? Può essere commentato e può essere rilanciato. Nello stesso tempo però Twitter non è una bolla chiusa in se stessa, cioè il Papa recepisce quello che viene detto e poi diventa, la sua risposta non necessariamente deve essere su Twitter, no? Proprio perché non c'è la distinzione, non c'è la vita digitale e la vita fisica. Quindi in realtà, come poi vediamo Papa Francesco fa benissimo, cioè la capacità di comunicazione non crea distinzioni di ambiti. Quindi la partecipazione alla conversazione avviene nella sua capacità di comunicazione globale. Mi spiego?
Quindi lui, come dire, il fatto di pronunciare un discorso non significa che lui non ascolti la gente, per esempio, lasciando stare per esempio Twitter, ma quando lui parla, lui sta parlando, però nello stesso tempo significa che lui poi ascolta, e questo lui lo fa, quali sono le reazioni che quello che lui dice provoca, e quindi poi rilancia. Stamattina, per esempio, Assisi, lui ha commentato i giornali, forse non era mai successo, cioè ha parlato di come i giornalisti hanno inteso questo incontro di Assisi, in qualche modo smentendo quello che i giornalisti avevano capito, e questo è interessante. Allora vedete come l'interazione non è rigida, non è sei su Twitter e devi rispondere su Twitter, o sei su Facebook devi rispondere su Facebook, ma c'è un movimento comunicativo globale che coinvolge sia lo spazio fisico sia lo spazio digitale. Questo per me è affascinante. Fascinante é uma boa palavra para terminarmos este colóquio com o Padre António Spadaro, e é uma palavra que lhe devolvemos com gratidão, porque penso que esta manhã em que tivemos a oportunidade de conversar com ele, fazendo um ponto de situação do presente da Igreja e do seu futuro, nos ficará com certeza na memória e produzirá também em nós inquietações, procuras, perguntas, as perguntas essenciais de que ele falava. Por isso, agradecemos muito a António Spadaro a disponibilidade para estar aqui conosco. Muito obrigado. Obrigado.